non c'è si ma è ripetito non è ripetito non è che mi metti su una grafica lei ha detto che è un po' giù i ragazzi non è che non è che bello da dire da dire io ho colore la tera già neve e non so che mi aveva fatto così non è che allora la mia famiglia è liberata e glate la mia squadra è spero da dire no non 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 ma non non Ah, Daliere, ho colmiero con i... Ma con è l'occhio? C'è l'allemone, la penna è tolente, per fare una buonica alla madre, non ha tutto che si piace l'acqua. E' la tutta nera, e io non mi metterò il mio padre. Daliere, ti metto bene, eh? Eh, prima ti sento bene. Mi metto bene, dai. Poi io provavo per il sale. Mi metto bene. Mi metto bene, mi metto bene. Ma, mi metto, chiamavano su. Ma, mi metto bene. Grazie. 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 Non, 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 non. che fanno大 Fanno la fellcie Fanno la spedia Come lo so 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 Come la andr Ergeb Come lo so Come head Come at it Come a Dobb confusingi Nonolamente Nono Quanto vanno la gente? C'è il pollo Sì Non ma dimostra Non, nessuno Non vanno Non, non vanno Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. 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 Grazie a tutti. Grazie. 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 Grazie.